Certo che a me è il figlio... Aiuto! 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 Oh, aiuto! Affogalo! Avvittale! Affogalo! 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 Aiuto! Aiuto! E Ravolo, a dove sta? Rida la dagofe! Andaggia la dagofe! E' la donna! E' qua lì! Va pure via che non c'è sta! Ma che c'è sta una? Eccola lì! Buttate te! Buttate! Che sta arrivare, mogna! Non ritornati assù! Urlato! Affogalo! Tagliale sopra tu! Vittorio, buttate là! Io la chiudo da sotto! Via! Eccola! Affogalo! Corri via qua! Fermi! Ma che fate? Non la vedete così! Girate da sotto sopra! Stefano, corri! Ma tu l'avete pescata! E fate piano! Ti ha la panza sotto, no? Stava affogato! Se l'ha scivolata, l'ha vista Mario! E l'ho presa noi! Ha scivolata! E' cascata dentro! Ma che? Che buttata dal ponte? No! E' stata molto sott'acqua! Sì, tre volte! Ma vai tre volte! Anche dieci! Allora ha bevuto parecchio! Bisogna chiamare qualche altro! Stefano! Ma che è successo? Tagli, corri! Più svelto con le braccia! Sì! Ha perso una scarpa! Mi sa che è morta! Avvaciò! Fammogli e scorre l'acqua! Se no qui non c'è più niente da fare! Vedi l'acqua che butta! E levata, ragazzina! Oh, l'hiamo salvata da noi! E giratele! Levatele da torno, no? Non mi chiamo a Pompeo! Non ha mai visto un avvocato! Vieni a vedere! Non ci voglio venire, ho paura! Non lo vedi che è andata questa qua? Ma che butterebbe acqua così? Tira da là! Ha aperto gli occhi! Ha aperto gli occhi e buttala giù! Allora gli rifama la respirazione artificiale! Butta sangue! Ma quello è uno sgraffio! Ci vorrebbe un po' di cognac. Ma quale cognac? Qui ci vuoi il latte! Zitto, che sei via! A Giovanoppo, a Lambretta! Faccio il campo del latte! C'ho benzina, amore! L'hai scampata bella! Puoi ringraziare il Padre Eterno! Dov'è Giorgio? Ma quale è Giorgio? Giorgio! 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 Ma chi c'è? Giorgio!